Scusate, la luce è pessima. Eravamo rimasti a pagina 31. Rubens dall'Italia all'Europa. Siamo completamente abbioccati. Pagina 31. Giuseppe Pilo, Rubens e le sue fonti venete. Rubens fondò una parte determinante della sua cultura visiva su testi della pittura del passato delle Venezie. Dal Mantegna a Giovanni Bellini, dal Pordenone a Tiziano, dal Tintoretto a Paolo Veronese e altri, studiandoli a Venezia, a Treviso, a Mantova, a Roma, in Spagna, negli 8 anni decisivi per la formazione del suo linguaggio barocco, che corrono fra l'estate del 1600 e l'autunno del 1608 e coincidono con il soggiorno in Italia arricchito dall'esperienza del primo viaggio alla corte reale di Spagna fra il 1601 e il 1603. Il testo della presente relazione riprende e integra motivi e considerazioni svolte da chi scrive in alcuni saggi di recente apparsi. Rubens e il Pordenone, la prova di un soggiorno precoce del pittore fiammingo a Venezia. In arte documento 2, 1988, pagine 116, 123. Rubens e le poesie di Tiziano in prospettiva. 57-60. Scritti in ricordo di Giovanni Previtali. 2. 1990. Rubens e l'eredità del Rinascimento italiano. In Rubens, catalogo della mostra di Padova, Roma e Milano, Roma, 1990, pagine 21-27. Anticipazioni del volume Rubens e l'eredità veneta, Roma, De Luca, 1990. Agli apparati del quale a evitare di appesantire. Con note per evidenti ragioni di economia di spazio, il testo presente si intende fare rinvio per ogni riferimento. Il quesito se Rubens abbia soggiornato a Venezia appena giunto in Italia può apparire un falso problema. A Mantova, dove nelle raccolte dei Gonzaga non mancavano dipinti dai maestri veneti del Cinquecento, Rubens ebbe modo di approfondirne la conoscenza. A Roma l'artista aveva potuto studiare esempi insigni di Tiziano, primi fra tutti i Baccanali dipinti per Alfonso d'Este, che il cardinale Pietro Aldobrandini aveva portato a Roma da Ferrara nel 1598. Credo di aver già avuto modo di dimostrare che un primo soggiorno di Rubens a Venezia
si possa adattare precocemente e comunque, non oltre l'andata in Spagna nella primavera del 1603. Un tale soggiorno, piuttosto che documentato, è attestato da una prova incontrovertibile. Quel primo soggiorno spagnolo non era un viaggio di studio, ma alla corte di Filippo III, nei palazzi reali, alle Escoriali e altrove. Non mancarono di certo a Rubens le possibilità di vedere più opere di Tiziano che in Venezia medesima. Lo attesta il pittore stesso quando scrive: non essendo il buono ignorato dal duca di Lerma per singolare suo diletto, è pratica di vedere quotidianamente tante cose bellissime del Tiziano e Raffaello e altri che mi hanno fatto stupire in qualità e quantità in casa del re. Et in Escuriale et altrove. Al rapporto instaurato dal pittore con Francisco Sandoval Ayroyas, duca di Lerma, l'onnipotente primo ministro del re, fece seguito alla commissione del celebre ritratto equestre che, assieme all'arricchimento di studio sui testi pittorici italiani, costituì di certo per Rubens il risultato più appagante di quei mesi spagnoli. Il ritratto del duca di Lerma, ora al Prado, compiuto prima del 23 novembre 1603, è il primo imponente capolavoro che ci sia noto della ritrattistica rubensiana. È un testo di eccezionale importanza storica perché reca con sé la prova che l'artista aveva allora già visto le monumentali porte dell'armadio degli argenti di Giovanni Antonio da Pordenone nella chiesa veneziana di San Rocco. In particolare l'anta con San Martino e il povero, dalla quale il ritratto del duca di Lerma, senza ombra di dubbio, desume. Della poderosa impostazione di masse e volumi delle figure del cavallo e del cavaliere nello spazio a opera del caposcuola friulano, Rubens coglie con decisione ogni potenzialità implicita quanto a saldezza strutturale e a robusta articolazione di nessi sulla base di potenti e drammatici contrasti chiaroscurali, di ombra e di luce, capaci di suggerire il movimento delle figure del gruppo equestre, fendono il campo, otticamente proiettandosi oltre il limite virtuale del medesimo. Cazzo, siamo già a 8:35. Bene.